Il figlio del fulgono, forza. Questo cazzo americano, va! E dove viene, va! E' la mia sigaretta. Che vuoi fare, Marco? Di ammazzare, sto figlio di buttano, va! Vincent. Tu cazzo, Vincent. Il due non mi deve dire che devo fare. Andiamo, dammi la pistola, forza. Oh, dammi la pistola, che parlo? Cazzo. Ciao! Ah! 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 Grazie a tutti.